Ciao da questo luogo, un augurio di un Santo Natale e di un felice anno nuovo. Pace e bene a tutti. Certesame pozdravienia San Giovanni Rotondo e życzenia buongoslavionech świąt, Buongiorno a Rodzegna e Buongiorno a New Year. Scegliere scegliere e benvene da San Giovanni Rotondo. Merry Christmas, Happy New Year, Jesus è la razza per la season. Ho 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 ho.